no no il giustichino su schermo che fai tu bono volà c'è tutto ma ci sarà tutto presto premi il liquen guarda moro guarda moro allora che ci manca chi era i più inutili coccise fox coccise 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 shot i ti posso esci communaut brillo ma tu puoi riuscire, ma tu puoi riuscire a un nuovo ritmo. Coni non è mai stato il stesso quando Cochise legato il groove con i Warriors. Ho detto tu, man! Ho sentito, io voglio riuscire! Ho voglio riuscire con voi! Get out of here, man! Oh, shit! Cosa è il suo nome di nuovo? Cochise. Cosa cresce in Harlem, ma mia mamma ha portato a Brooklyn, e ora vuole essere un Warrior. Cosa ha lo che è necessario? Non bisogna un nuovo sangue, solo un bambino di Harlem. Why don't you go hang with the boppers? Because the boppers are soft, man! Too soft for me! Mano, I ain't down with no purple shiitin! Quanto sa di San Andreas, sta cazzin? Madonna, sembra... Mamma mia! O G-Lock! O G-Lock! Si! Eh! We ain't taking no chance! You want to be a Warrior? Go grab us a boppers off one of their heads, and then we'll talk. Shit, man! That ain't nothing! But if you want to be a Warrior, it's gotta be a size... 9. Hahaha! A size 9? That's a fucking man! Not a hat! Good luck, young blood. You're gonna need it. This kid don't know when to quit. He just might. Snow, I want you to go up there with him. Make sure he don't get too great. Sarai Snow, che nino, vieni, vieni! Ma sarò Snow E' fia Penso che sono G-Lock No, no, sono io G-Lock Ah, guarda, mi muovo normale Kenino, guarda, che bello E' quadrato, quadrato X Kenino, vai, vai Con che stile? I boppers Oh no, sono i pinstriper questi Ma cosa fai? Che bordello Aspetta, il volume Aaaaa Ouch Chi è? Grey Quel sexy uomo di Grey Grazie per il Rey It's a Rey It's a Rey Ma basta, ancora in piedi era E' Ruby, è Ruby Clock Grazie per il follow Alcuni cappelli E' morto ancora l'avatar dell'alert Gomboni Soccorso Gomboni Mi hanno menato tantissimo Due Due Tre E gli altri? Andiamo a trovarli Quanti Quanti erano che ne abbiamo menati? Non erano cinque loro Quanti cadavano di uno? Ah, solo uno è rimasto Eh sì È rimasto solo quello della Cazzi Però non stanno dando altri indicatori Fai andare di qua Boh, forse dobbiamo cercarne altri di sta gang Andando a caso Vediamo No, no, calma Kenino, no Non spaccare bottiglie Eh, mi hanno invaso Ciao Luisana Mi hanno invaso tutto Artorias Ben arrivati One Wanted Ciao a tutti Kenino, non picchiare i venditori No, prova questo di cappello Oh, bla Eh, mi sa che ce la siamo bevuta Eh Caccazzo Caccazzo Eh no Qua altri cappelli non ce ne sono Si sono visti subito quelli Ah, eccoli, eccoli Dove, dove? No, forse non è un ufficio No, no Sento parlare No, questo è un barbone Quasi sono delle voci qua dietro Campo da basket I boppers, i boppers Dove, dove? C'è chi è campo da basket Eh, gg Ma dove sono io Mannaggia, c'è un'arma sopra il cappello Non riesco a prenderlo Fanculo, come si lanciava Ok Niente Ok Che cosa sto vedendo Eh, perché lui sta cercando il cappello di taglia 9, no? Eh, niente C'è qualcosa di sbagliato lì Una flash, cazzo Come la prenderà Ken la flash? Ah, non l'hai preso? Così, ok Eh, mi sembrava strano Quanto odio, cazzo Vola I miei 20 dollari Ah, la polizia No, no, no Non è triggerata Ah, ma bisogna andare nel punto Doppio bus Eh, sì Ma non capisco la strada E niente Era di là Che cattivaria t'ha preso Mamma mia Per il nome è letto bene Dai, era semplice Come fanno a sbagliarlo Mi spieghi di che parlo Ogni volta che lo vedo Ci sono pestaggi contro gente apparentemente a caso E tu me lo chiedi quando il gioco è finito Stiamo facendo secondari a caso Cagherio Eh, cagherio Che musica, che musica Richiamali attenzione, presto Facciamo casino Saci, saci Ah, la furia Niente, erano morti Ma che ci fanno ste tizie qui Ok, tanto non ucciderlo allora Attento che niente Reggi mi picchia Reggi mi picchia Maledizione Mi menano tantissimo E niente Ok, è rimasto solo lui Vai No, non è vero Big mouth Torna nelle strade Presto A dopo Grey Buon appetito Non è vero Non è di qua Ah Yes, yes Corri, corri Non di qua Polizia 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 The pocket pool 100 dollari Potete entrare al biliardo Il drugstore Quanto ci tengono al loro cappello Non farti arrestare Ah, ma sei qui? Non avevo capito che eri qui Aia No No Maledizione Basta Ma non l'ho aggredito Mi hanno aggredito loro Ho preso così No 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 Mamma mia Basta Lasciami stare No Eh, ho capito Ma dai È stato uno stupro Mi ha aggredito Ricordati, bambini Basta Basta con quello stronzo Che ci parla da lì Ma non rompete le balle Che già deve arrivare la polizia Noi Via Arriva, arriva, arriva Ho preso tutto Via Ci hanno visto Scappa Oh no Oh no Un'altra Manciata di stronzi Di qua No Kenino No No Kenino Aiuto Mi prendono Ok Via Via Lascia Mi porto via Vai Io interrogo questo Ok 20 dollari Grappino anche questo 17 No Ho preso la gang Prova a andare nella V Forse li abbiamo i soldi Se sommiamo i miei e i tuoi ci siamo Vai Kenino Lasciali Vai Non pensare a me Scappa Si Norettina Norettina Che vuole questo Ma non ha i colori di loro No E' morto Kenino E' niente Si Che dobbiamo fare col tizio nella V Ok Quanti sono Ok Ok Prova a interrogarlo No No Noo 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 Curami Kenino Vai vai Mazzò io sti tre stronzi Maledetti Torniamo nelle strade No che nino Vabbè te li danno tutta la vita gratis Guarda Vabbè ho un'altra flash dai Oh no c'è gente dietro Corri che Oh no c'è Ah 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 è batì Arribò Ok Consegna denaro Chi ha le Le strip girl No no infatti che nino E lei e lei E debbie e debbie Ho solo quattro dollari io che nino No no ok Metti via Non è così che la interroghi Pagala pagala Non mi fa pagare Eh no eh C'è il timer Prova adesso No niente bisogna andarle sopra Quattro dollari Eh sì Mi sa che non guadagnano molto di solito Eh c'è Shizukina E niente è arrivata quando ero nello striptease che palle Peccato Quattro dollari Shizukino ho speso solo quattro dollari Ma è tipo Un milionario Un quattro dollari Non ho capito da la strada Minchia No no Siamo sbagliati totalmente Secondo me più giù più giù Ah sì siamo arrivati da qua giusto giusto Sento No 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 corri che nino Ancora più di questo No no arrivo alla v resisti ci sono Oh no devi arrivare anche tu presto Allora va bene possiamo tornarci Va bene Guarda guarda ne abbiamo trovato un altro No le bambine no Eh invece sì Piace anche a Shizuk Ma è Big Smoke È la voce di Big Smoke Sì Sì Oh no Oh no Fa che scuro questo Ho paura Abbiamo solo una flash in due Tu hai un HP Lui Ci affronta da solo però guardalo Che è un aiuto però E niente E vabbè Andiamo lì entrambi con un HP Allora No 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 E' un big mo Io ho tolto il cappello Taglia 9 Ce l'ho Cosa sta succedendo La flash Presa Vai da un lato tu dall'altro Mi picchia che E' invulnerabile a tutto Non soffre nulla Vai Kenino Hai fatto cacare Ah no ero sempre io Ma che vogliono queste Ma via Ha ripreso il cappello E' niente Mal rovescio Bastarde Maledette Kenino basta Portalo via da lì Si vede un cazzo lì Ha poca vita vai Vai Kenino E muori Il cappello Il cappello Eccolo Andiamo Glock Beh Questa dimissione Si dai Non era Seria quanto le altre Però vabbè La più seria Era quella di Cleon E c'era il tradimento Di Vergil Tutte quelle robe lì Che erano fighe Perchè sono spawnato da qui stavolta Ho solito spawno lì Ne mancano due Ne mancano due Fox Che è quello che moriva Fox Quello che andava sotto il metropolitano Mm Listen You need more than muscle To survive on the streets Sometimes a good scout With a keen eye Can save your whole team Here's how Fox Joined up with the warriors Fox You want a vest You gotta earn it Go to Zara I'm ready Giving this toothpick a vest Cleon This dude's a punching bag Not a warrior Nooo, non si dice. Nooo. Hey, magari ha bisogno di qualche muscoli per aiutare. Siamo solo in chubbio per il bambino. Ajax, sai, non è una buona idea. Metti la barba, sembra Elsker. Pesante. Ti giuro, guardalo in faccia. No, non è vero, ma smettila. Ma no, cosa dici? Sì. Era molto la GTA la questa di prima, comunque. Quello sì. Porta il caos. E' la missione di Chinatown, Kennino. Quella che diceva pane. The Savage Huns. Guardale. Ah, un coltello! Non hai più il coltello, bastardo. No, ne hai un altro. Ma io rubo il tuo vecchio. Ma basta! Ma quanti coltelli c'ha? Il tizio delle flash, presto. Nooo, non mi pugnalare. Ok. Ma quanta roba sto vedendo! Arrivo, resisti! Vieni, Kennino, via! Venite, bastardi! E colpiscilo! Oh! Oh! Markia. Ah! Ah! Ok. Ce l'ho fatta anche con questo joystick. Gigi. Prendi un'arma, prendi un'arma. E io ho il coltello del venditore di flash. Lascia fa. Oh, ho alcune cose davvero buone. Perché non puoi solo lo? No! Ah! Oh! Oh, cazzo! Via! Da che parte? Di qua! No, Kennino, corri! presto Ken vai no no Ken a sinistra vieni è un vicolo cieco no no di qua di qua no ce n'è uno solo possiamo ucciderlo ok ahhh chi è che urla così minchia quanto odio e violenza è un falso venditore quello eh è uno di quelli che ti ruba ma cosa è successo boh non ci ha visto non ci ha visto il bullo il bullo no no non si va Ah ti ti gioco ogni quando C'è una in town, c'è una in town 2 su 6 Questa è fermo, ok I'm too close No stealth, no stealth No stealth, no stealth Punzo le, ah ti ho preso This will never happen again You think you scare me? Calma eh E' incazzato perché? Incazzato con le tizie Vuole distruggere il negozio? Azz E' malvagio Ha fallito completamente Da che parte è andato? A destra? Sì Vai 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 Vuole distruggere il negozio? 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 A presto Mi hanno dimenticato di mettere le robe d'ombra qui. Rimaniamo qui. Andiamo. Interrogalo. Non lo interroga. Andiamo. Lento al coltarlo. no aia che cosa succese Ora andiamo a trovare il figlio con il marco. Ho vinto! Sono un po' menato io. Tu devi pagare! F*** questo poca! Non ho bisogno di pagare nulla! Sì, vedete quello che ha pagato? Questo è quello che abbiamo bisogno. Ha tutti i marco di giocatore, chi lo vede, tutto. Questo lo vede. Non lo capisci, se non pagare! Il Ghost è venuto qui lui stesso! Non lo capisci! Non lo capisci! Non lo capisci, non lo capisci! Ok, ragazzo, ok. Scusate che sono scusate! Scusate che ho perduto il tempo! Non lo capisci! Non lo capisci! Non lo capisci! Non lo capisci! Scusate che sono scusate! Scusate che sono scusate! Scusate che sono scusate! Ehi, figlio! Cosa hai in questo bagno? Ehi! Ehi! Ho tutto malmenato con un HP! Pobre ragazzo, la giù! Tu, tu, ru! Tu, tu, ru! Tu, tu, ru! Ehi! Ghost! Abbiamo problemi! È Ghost! Guardalo! No! Ah! Ma non ha detto davvero! Ha detto... Ci lanciano i coltelli! Aiaaa! Errivo, che nino! Arrivo, che nino! Nota! Sunniuxe, intrasate! Non ho però... Ero, anche le용ano Playing him assiste! Ero! Ero! Sauvigli mane этом! È qual è questo! Mi sembra s dasha! Di certificates! E niente La flash Un'altra flash qui Kenino Nooo ero pieno io Eccolo il ghost Il ghost Cazzo viene lui in persona Aia la flash Kenino Mi ha ucciso Rianimami Daffanculo ghost Vai vai No Si ribella No lascia Kenino bastardo Lo tengo Lo tengo La furia Aia Ah Povero stranza Ha gomitato in faccia Aia Fa ancora il ribelle il bastardo E devi accettare di morire Cazzo Ancora E niente C'è capito una scega Povero ghost Oh no presto E niente Daccieli bastardo No Ok Ok Ho avuto una delle missioni più difficili E niente, non è ancora finita Fatto Via Kenino, via No Kenino Rialzati guerriero Ok, bastava uno No, abbiamo parlato dei Huns un po' di cose, giusto? Sì, non è male Non è male Sì, non è male Si, sembra che dovresti portare il vestito per un vestito Cool, posso capire Buon, c'è la super quest adesso Vediamo in cosa consiste Armies of the night Inserire 25 cent per giocare What? No, ma è una roba arcade Niente E niente Cos'è sto rumore? Ma No, bisogna sapere proprio spesso Una cosa simile Sì, ma che colori sono usciti Cosa sto vedendo Oh mio Dio Sì, ma che colori sono usciti Un'altra Ma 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 E niente E' la prima volta che riesci a usare lui Tra l'altro Eh si Eh c'ha dei bei pugni lui No no anzi no l'ho usato Lui mi ricordo la mossa Va bene No no che nino no Metti via quel cosa No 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 Fino alla fine cazzo Eccoli E' Virgil Qualche il cazzo di molotov Di merda Ma ti ha ucciso Ah no Ti ha ucciso Colpetti Colpettini Tra i capelli Cazzo Ahia E' morto Voglio mettermi il pettinino Di Virgin E niente C'ha ancora quel cappello Ahia Ahia Ah E lo sapevo che lo beccavo prima o poi E' bruttissima quest'arma Sì Guarda Beh, b-shot No, è sparito Cosa sto vedendo Ah, ma ti cura all'istante, ok E' Knox Ma cosa sta succedendo Ma vieni qui Aia Aia Hai rotto le balle Basta No Vaffanculo Picchiamo tutto ormai, moro No E' Non Sì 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 che cazzo di sinistra che poi mi dimentichi questo gioco ci si può parare non l'ho mai usata in tutto il gioco la parata oh ah mio ah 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 no il cappello maledetto no maledizione ah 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 e anche anche non morì che sono sempre con i fiugnetti così ah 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 Oh mio Dio Ma vai un po' più in là Ma guarda questo Prendila Ma come fase 1 Era solo fase 1 questa Vuoi davvero Un gioco intero Vuoi continuare questa cosa Che nino Ma ormai ci siamo dai No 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 basta non lo devi più continuare Perché Mi hanno dato il cappello Ah niente Ci hanno ridato 6 crediti però guarda No no aspetta che venga nooo vabbè è vero da lui dai è shufang con gli 8000 coltelli ho pugnalato la botta non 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 Oh no, è ghost Cosa fa? È sparito È tornato dall'ultretomba per vendicarsi Guarda, è un fantasma per davvero ora Eh, niente, è un déjà vu Eh, allora spesso dobbiamo fare il déjà vu Cazzo quanto toglie No È scappato È tingling È tornato, è tornato Ah, ti tira anche pugni però mentre lo picchi, eh Tira pugni adesso, bastardo Sei tornato Sei tornato per prenderne altre, bastardo Cosa fa? Si ribella Oh, è matto Devi stare Siamo noi che ti rendiamo fumo, bastardo Eh, è diventato fumo anche se è morto Vabbè Se ne sto pensando al picchiaduro a scorrimento di Sailor Moon Ho un'immagine troppo divertente di quando hai portato quella roba di Shizuki Non mi ricordo cosa C'era una cosa che mi ha fatto riderissimo Anzi, no, aspetta No, non era quando aveva portato Shizuki Quando l'aveva portata Che critical con la ragazza È vero che non gli aveva Non gli aveva settato i comandi Dell'emulatore C'era lei, poverina, che stava venendo menata Di continuo Il critico non faceva un cazzo E lei stava per piangere Si Si sentiva solo il Sailor Moon menata in sottofondo Era tutto un Sailor Moon che urlava Cosa finì? Cosa sta succedendo? Si è rotto tutto Si È tracer, è tracer Guarda, è fortissimo Non volevo mi sono Bastardo Oh, 10 secondi Uccidilo Ok Presto, presto È mia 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 Crowe Non t'azzardare Non t'azzardare che stai per morire pure Dai via Guarda che è in altri tre cappelli Lo voglio bianco io dai Aspetta, ok Prendi la flash che nino che stai per morire No, i cappelli diversi così eh Eh niente Calma volevo rompere la botta Ah è Satin Bastardo Presto, presto il tempo Boh, non credo di averlo ucciso Eh infatti Oh no, ci sono zanzare che svolazzano attorno a me Ora di mettere le zanzariere, cazzo Presto, presto 20 secondi Ah, dovremmo farli fuori in 20 secondi Che Ok, no, no, ok Ci ha ridotto il tempo Pesante Ti odia proprio quello lì Ma non l'ho hit E sono morto Eh, per nessuno Ah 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 Betta Si può Oh no Come si chiamava? Chatterbox La buzza Cattivissimo guardalo Adesso vai E' nostro Cazzo di marrovesci che ti arrivano ogni volta Capolavoro sto gioco Guarda quanta roba c'è mamma mia C'è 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 Cioè C'è il shoot'em off di tecnici minchia è vero aaaah e niente non morire che non abbiamo più vite arriva arriva troppa una flash bastardo no Ken e niente ok questo è un nome grosso Kenino c'è una flash sicuro nooooo dannazione eh l'ha droppata guarda quante tutte qua erano ah è finito che culo era la fine notte cagherio notte cagherio eh tutte le gang dobbiamo rifarci ma come solo un credito ma ne avevamo sei prima ah ne ridanno solo uno oh è finita allora è finita si c'è qualcosa di sbagliato in quello che stiamo facendo ah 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 e niente non si triggerano e poi impazziscono all'improvviso no no giorgina no giorgina è morta vai vai chienino è fatto E' un po' bello. Ha droppato, ha droppato Ci stanno facendo fare tutte le gang Sì Dovremmo essere a buon punto però Dopo le donne c'erano i tizi Quelli ammazzati da baseball Sì, ora mi finisce Dovrebbero mancare i tizi di ammazzati da baseball Quelli con i pattini E l'ultima Quella di Luther Attenta un miniboss quella Non farti picchiare Basta farci picchiare da quei Prendi la flash Anche lei ne droppa una Eh sì Ok, no, l'ho presa, l'ho presa L'ho presa, l'ho presa Eh sì, anche perché io non volevo prenderlo Eh sì Ah no, giusto, anche loro non l'avevamo ancora fatto Oh no, giusto, anche loro non l'ho presa Oh no, giusto, anche loro non l'ho presa Un altro Ma è morto quello perché Voglio prendere questo Fatti prendere da Ken Bastardo La flash la flash Il suono, il suono Aspetta si chiama come me? No, no, è perché avevi picchiato me Era uscito il mio nome Aiaia, ok, aiuto Ho tolto un casino quel bastardo Ho tolto Vabbè, è stordito Qua dietro So di merda E niente, hai rubato la flash Oh my gosh Oh my gosh E niente, hai rubato la flash Ma si è curato Si è curato Madonna che palle sto tizio Basta Niente Non si fa picchiare Mi uccide Mi ha ucciso Le palle Aveva anche la flash La flash, la flash No, no, è più vicino Più vicino Niente Ahia E' lucius, è lucius C'ho un cazzo di vita Questi Quanto dura A questo livello Eh, si sarà anche un boss Alla fine La flash, la flash GG Eccolo il boss E' lui Puoi farcela Sembra solo Però dai No, non è vero Le zoccole Ok, c'è anche la flash lì Dai E' più scarso E' più scarso Lo puoi stunnare Lo puoi stunnare No, picchia, picchia Non volevo Prenderlo Scontato Che scendevano anche loro Prima o poi Dai, dai Ha poca vita Poca vita Ok, arriva, arriva, arriva Poca vita, poca vita No, non puoi far la presa Su di lui Non è per terra neanche Basta, è morto È morto Basta Ok Stage 3 compli Dai, dai, dai No Continua Niente Ma è sui spagnoli Non è siccani Eh sì No, non fate picchiare da toro Mi lascia Poi c'è il cappello di quello grosso La taglia a nove C'è Giasperino Attento a Nino È tornato Dai, ma dove è la profondità Sfonda, sfonda No No Prova da più sopra Dai, dai La flash, la flash, la flash Ma guarda sempre Ma guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda È santo, è santo È camion È camion È santo Oh no Oh no Diego No Diego no Attento No no che è Impicchialo Il Barto Così così Butta butta quella bottiglia non la puoi più lanciare Eh Diego No No Basta basta Rigiocami da dove Eh Ma ho fatto Ho fatto esci non ho fatto rigioca Eh vabbè niente dai Si capiva un cazzo c'era rosso Quando mai le devi scegliere le scritte rosse Qua è bianco sul grigio per esempio L'era rosso bianco non ho capito qual era quella giusta Eh vabbè Andati the warriors ragazzi Pensavamo che questa fosse una mega quest finale dei flashback Invece no Assolutamente no È finito in maniera ingloriosa però Vabbè Aloddì So Allora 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 Grazie a tutti.